L'ultima domenica Lo sai benissimo, se non c'era il nostro amico Duccio Venturi A quest'ora tu stavi ancora a dipingere le statuine del presepio al tuo paese Di dove sei tu? Non stai scherzando, Walter Ma dimmi che stai scherzando, perché altrimenti pianto un casino Ma sì, le statuine del presepio Come ti veniva il bue, bene? Guarda che mi devi dire la verità, Walter, adesso Guarda che io la pretendo Guarda che io sono un uomo pulito E porca puttana, Walter, non puoi mica fregarmi adesso Io non ti frego, Gordi Io ti salvo Continua, continua a fare i tuoi schemi e gioca con i soldatini E prima di dormire prega per la mia salute Forse ti conviene Walter, è arrivato il presidente Allora, è arrivato il presidente